Ciao a tutti ragazzi, benvenuti in questo nuovo video in cui andrò ad assaggiare una cosa che ho comprato al supermercato in Slovenia. Se vi siete persi tre video sulla Slovenia più il video appunto sul supermercato, vi consiglio di andarli a recuperare, magari vi lascio il link in descrizione, magari una scheda che compare da qualche parte. Appunto, come leggete dal titolo, questo è quello che andrò ad assaggiare. Penso sia una sottospecie di Coca-Cola, che appunto vedete si chiama Cocta. In questo caso non vi farò vedere ingredienti e compagnia perché tanto è tutto scritto in sloveno e non penso che ci sia qualcuno che possa aiutarmi a tradurli. Tra i vari formati che c'erano ho scelto appunto questa qui che è la bottiglia di vetro e sul tappo c'è appunto l'etichettina con scritto Legendary Taste, quindi andiamo ad aprire e ad assaggiare. Ok, l'odore non so esattamente di che cosa possa sapere, ma appunto come sapore mi aspetto una cosa simile o alla Coca-Cola o al chinotto. Sulla bottiglia c'è scritto Finest Herbal Extracts, quindi alle erbe? Non lo so. Vediamo, assaggiamo. Effettivamente ricorda abbastanza il chinotto come sapore, ma molto vagamente, ha un sapore un pochino un pochino meno intenso rispetto al chinotto. Se la trovate, consigliata, perché appunto non è male, magari è una bibita un pochino più particolare rispetto al solito. Se andate in Slovenia dovreste trovarla abbastanza facilmente nei supermercati che appunto ci sono lì. Questa qui appunto arriva dal supermercato un pochino più diffuso che si chiama Mercator. Quindi se la trovate assaggiatela. Se il video vi è piaciuto lasciate un bel like e iscrivetevi al canale per continuare a seguirmi nei prossimi video che pubblicherò. Se mai l'aveste assaggiata e sapete magari darmi qualche indicazione in più su che cosa c'è esattamente all'interno, lasciate un commento qui sotto. Sempre qui sotto, ma in descrizione, trovate link a tutti i miei social in cui seguirmi in diretta nelle mie avventure, visto che appunto non potete vedere tutto qui su YouTube. Detto questo, io vi saluto e vi dico have a nice life.